Ciao bambini! Ciao! Salutiamo i bergamaschi e le bergafemmine, uela! Ciao Margì, bella spaccighina, e che appruffo che ti stringisco, va via le che! Pelandrudo e Lazarù! Quella se l'era abusa. Ma Margì, cos'è succeduto? Ma Gioppino, me lo chiedi anche! Potasso mia! Gioppino, siamo in miseria, non c'è più niente! E quindi? Come quindi? Se non abbiamo i soldi, con che cosa mangiamo? A mangia con la bocca! Ma Gioppino, intendo dire che se non abbiamo i soldi, con cosa andiamo a comprare il pane? A va con la bicicletta! Anciappa la bicicletta e in val dal panettiere compriamo il pane! Ma Gioppino, insomma, c'è solo una soluzione a questa situazione, e quale saresse? Andare a lavorare! Madonna me, signor! Gioppino! Gioppino, ti senti male? Ma come? Io crepiate? Margì, ma non si può mica andare a lavorare. E perché, Gioppino? Ma come? Il terremoto che ha distrutto tutto? Allora, non ha distrutto la nostra casa, ma le stai per miracolo. Ah sì, perché altrimenti saremmo dovuti andare via anche noi. Margì, guarda, io me non ce la fievo più. Non ce la fievo più. Siamo qui. Siamo qui a crepolar di fame. Bisognerebbe trovare un poco di fortuna. Gioppin. Oh, ciao. Ciao, Brighella, come t'astete? Ben, Gioppin. Sto ben. Ah, però, e se vorresti un poco di fortuna? E te che su, Brighella. Te che su. Ascolta, che cosa te fai col tuo sestin? Dove stai andando? Ascolta, io me siamo dovuto partire, andare a cercare un po' di fortuna, perché la mia Margì e io me siamo in boletta sparata. Non mangiamo più niente da non so quanti giorni, perché il terremoto l'ha betaso tutto. Ascolta, io me vogliamo attraversare la foresta. Ma tita sei tutto matto! Tita sei matto, Sopin! Ma non sai quello che si racconta della foresta? Si racconta che siano dei maghi, delle streghe e anche dei mostri! E soprattutto i briganti e i draghi! Ma ascolta, Brighella, nel caso c'ho qua il mio chiagnolo col mio bastone. Ma ascolta, Sopin, ma te sei sicuro? Però guarda, mi proprio conti non vengo. Beh, insieme a me, Brighella, t'ho detto che non vengo. Brighella, t'ho detto egli insieme a me, t'ho detto de no. Sa che il bastù, socio? Brighella, vieni con me, t'ho detto de no. Ciappale, vieni sì o no? Improvvisamente mi è venuta voglia di darti una mano, Sopin. Bravo, a come sa fa la svelta, fa che cambia idee persone. Eccoti finalmente, strega. Dimmi un po', sono tanti mesi che non ti si vede nella foresta. Dove sei stata tutto questo tempo? Sono stata alle città reali. Alle città di Bultra. E a fare cosa alle città di Bultra? Sono stata a stregare la figlia del re. Hai stregato la figlia del re? E perché l'hai stregata? Perché quella maledetta aveva capito che io ero una strega. E lo sai bene che da quelle parti le streghe devono stare ben nascoste. Lo so bene, lo so bene. Quella maledetta aveva capito chi ero. E così mi fece cacciare da palazzo. Ma io, per vendetta, l'ho stregata. Gli ho lanciato una potente polvere magica. Adesso urla, strilla, tira calci, ci strappa i capelli, sembra una bestia. E come mai non liberi dopo tanto tempo la principessa dalla magia che gli facesti? Giammai! Stregata è e stregata resterà! Sei terribile nei tuoi sortilegi, strega! E poi per guarirla serve l'acqua della fonte miracolosa! Brighella, fode lì! Zopin, lasciami andare! Lasciami andare! Zopin, lasciami! T'ho detto di lasciarmela dietro, mi ritorno nel cespuglio, sta che! Zopin, se meglio tornare indietro, troveremo un modo per guadagnare dei soldi, ma nei paesi sicuri, non nella foresta! Brighella, io e me abbiamo un'idea. E quale saresse? Ascoltami bene. Se io e me vado a prendere il medaglione magico e te vai a prendere l'acqua, noi due salviamo la Cinci Espressa.
Che cosa? Ma dice sei matto andare a toccare le cose dei maghi e delle streghe? Non lo sai che se può restare fulminati? Bambini, abbiamo preso il medaglione, alla che? Maledetto! Come hai fatto? Come hai fatto a scoprire il segreto? Voi maghi e streghe andi in giro per i foreste a gridà chi fe. Almeno io me ho ascoltato e ho preso il medaglione. Che cosa? Cosa? Tu hai ascoltato? Prope! Oh, rabbia! Mangia la sabbia! Mascalzone! Mascalzone! Dammi subito il medaglione! Stand'è perché ti spacchi la crapa, brutta eggia capunera! Dammi il medaglione, vieni qua! Ascoltate! C'è un uomo in questa foresta! Mi ha rubato il medaglione magico! Uccidetelo! E portatemi il medaglione alle caverne! Dove sei? O la borsa, o la vita, o il canel della pipa! Dove sei che se ti prendo ti scanno come uno stambecco? Prendi questa e chiudi il becco! Ti faccio la rossa, faccio la rossa! È morto! È morto! Adesso lo farò a pezzettini e poi me lo mangerò! Permesso! Eccoci qua! Zopin, guarda che non sembri un principe fascito, Duca! Buongiorno! Il capitano delle guardie mi disse che volete udienza. Che cosa vi porta al castello di Buldra? Noi altri siamo venuti qui perché potete salvare la principessa. Dite davvero, dite davvero. Prope mental. Il cielo vi manda, attendete, vado a chiamare il re. Ma il capitano mi disse che voi avete il modo per guarire mia figlia. Se voi riuscirete nell'impresa vi darò il titolo di principe e grandi ricchezze. Ora, attendete, vado a chiamare mia figlia, voi sarete principi se la guarirete. Adesso salviamo la principessa. Dove sono quegli uomini? Madonna me che pura chi è? Uè, ma la principessa, bambini? Dove sono? Gli mangio gli occhi, gli mangio le orecchie, gli mangio il naso. Te la mia fai con la sciucara lei stamattina, va? E la principessa al suo posto. Sì. Un po' che. Ta. Tra. Te socio gli ha stencato fotetta. Chopin. Chopin l'hai uccisa! Qui sei meglio tagliare la corda, ma non me scappa, Brighella! Boh, mia figlia è viva! È viva! E non mi guarda più con quegli occhi di fuoco! Ma padre, che cosa state dicendo? Oh! No, mia figlia non ha più la voce della strega, è guarita! Guarita? Ma io non ricordo di essere stata malata, padre! Oh, capisco, mia figlia è guarita e non ricorda più nulla! Ora vieni, figlia, sei stata guarita! Vieni, ci sarà grande festa! Salute a voi, figlia del re di Buldra! Ah, misericordia! E voi chi siete? Chi siete? Siete per caso una strega? No, non si ricorda di me, voi non potete fare nulla. Io non sono una strega, sono una vecchia. Una vecchia di questo regno. E io vi porto questo fiore. Questo fiore che dona la felicità. Annusate e sentite il buon profumo del fiore. Sentite, il profumo del fiore. Oro, eccomi. Oh, ma quale onore. La principessa nel nostro castello. Come mai è qui?
perché l'ho addormentata con la rosa e adesso la terremo qui per molto, molto tempo. Basta, pietà, ai legnate io, mia pietà, certo, basta. Uè, che sto il gar rimbalzo. Ci diamo il colpo di grazia? Sì! E allora pronti, aspetta che andrà la misurata. Quella, niente, quella che c'ha palla de bulessa. Quella, stampenta che ta ende, alla socio. Gires de là che ta me fetti schefe. Pronti, dai, tutti insieme. E uno, e due, e tre. Benone, morto, crepolato, defunto, ciucidato. Ci diamo il colpo di grazia? Pronti, anche a questa. E allora, aspetta, eh? Pronti, e uno, e due. E un... Quella. Uè, socia, stasera, eh? Madonna, messa le broie tardaga, la luce la fa proprio schifo. Pronti? E uno, e due, e tre. Benone, abbiamo vinto! Yuhu! Vera, grazie. Tutti insieme con le mani. Vi saluto i burattini, grazie, buonasera a tutti, ciao a tutti!